Tra Elisabetta e Andrea, diciamo, nacque un'amicizia un po' con un batticuore, diciamola così. Quindi, quando Andrea non si fece più vedere per tanto tempo, incominciò, diciamo, dell'adrenalina nei confronti di Elisabetta, che voleva vederlo, rimaneva in ansia, insomma, non vederlo. E allora chiese a Fabio di indagare su perché Andrea non veniva. Fabio naturalmente non è che era così contento di andare a vedere il fidanzato di Elisabetta, che cosa faceva, visto che voleva essere lui il fidanzato, ma quel periodo per lui è stato il periodo più bello perché mai come prima Elisabetta gli era così vicino e così acconsentì.